Amo l'ora silente della notte, perché un sogno felice nasce allora, rivelando alla mia vista incantata ciò che il mio occhio sveglio non adora. E può il mio orecchio udire anche la voce che da tempo la morte ha soffocato. L'afflitta solitudine in un grato impeto di speranza si tramuta. Fredda giace da anni nella tomba la creatura che amavo contemplare, la creatura che amavo contemplare. Soltanto il sogno a notte come viva. Può farlo dolcemente. Ritornare.